Allora Presidente, la soddisfazione per una trasmissione televisiva Polifemo e per dei club quello di far sentire l'affetto a distanza di mille chilometri, una passione che si ripete ogni domenica. Ogni domenica, ogni domenica, siamo sempre presenti. Non mancheremo mai perché noi amiamo la Juve e la Juve ama noi perché ci fa vincere sempre. Ci beviamo gli alcolici, siamo gli ultra, siamo gli ultra. Angelo, Angelo, è sano qua. Guardate, guardate, ma guardate che bel clima, guardate uno stadio a misura d'uomo, uno stadio meraviglioso. Questo è l'affetto bianconero, questa è la Juventus, la fidanzata del sud. L'onore... Abbate uno di noi, uno di noi, abbate uno di noi. Troppo buoni, Marco. Abbate uno di noi, abbate uno di noi.